Campari Sour on the Rocks. Tutta la bontà rinfrescante del sour, da provare. Prima di tutto, riempite un bicchiere juice con del ghiaccio e lasciatelo raffreddare. In uno shaker versate una parte e mezza di Campari e una parte di succo di limone zuccherato. Shakerate velocemente ma con decisione e versate delicatamente la miscela nel bicchiere. Per concludere il vostro Sour on the Rocks, spruzzate il tutto con una parte di Sprite e sbizzarritevi nella guarnizione. Una succosa fetta d'arancia, una fragola matura al punto giusto e, infine, una sfiziosa fetta di lime. Servitelo appena pronto, vi conquisterà al primo sorso.